Aiuto. Shower, shower care routine. I prodotti che uso sotto la doccia e dopo la doccia. In primis partiamo dal bagnoschiuma. Bagnoschiuma regalatomi da mia cognata. Ciao cognata. Della BioPassion Silver Eco Biologico Certificato Bagno Doccia Fiori di Loto. Ha un profumo allucinante e ha un buonissimo unci, perché è della Bema Cosmetici. È un profumo, infatti lo sto finendo, ne sto pentendo di finirlo, comunque è buonissimo. Mi aveva regalato questo e un altro. Comunque questo è fantastico e ne basta veramente poco nella spugna per fare una nuvola di sapone. Mi piace tantissimo. Comunque Bema Cosmetici viene rivenduta nelle bioprofumerie, nei siti che rivendono prodotti con buon inci. L'ho vista anche Bio Boutique Rosa Canina. Come intimo, non so se vi interessa, ma io lo metto lo stesso, della Saugella Dermoliquido, questo qui, quello col tappo blu, e detergente a base di salvia officinale, che ha azione decongestionante e deodorante per l'igiene intima quotidiana in età fertile e per il genere tutto il corpo. E per noi fanciulle e per voi fanciulli è meglio usare queste. Io non uso più intimi, quindi da supermercato io uso questo, che si trova anche al supermercato, ho visto, però io questo è più, me l'aveva consigliato il mio medico, quindi questo. Diffidate sempre da intimi troppo aggressivi. Poi, Come guanto esfoliante, uso quei guantini normali che esfoliano, quelli che pagate 1 euro, perché non uso più gli esfolianti, tranne uno che vorrei ricomprare perché mi irritano tantissimo la pelle. Poi, dopo la doccia pelle umida, uso questo. L'olio di cocco, che l'ho preso su Amazon, della Coconut Merchant. Questo qui è già il secondo, perché avevo il barattolone così che mi è durato 2 anni. Questo è quello da 300 ml, io avevo quello da 500 che era enorme. Uso questo qui sulla pelle umida, non sulla pelle asciutta. Lo massaggio, almeno mi ha idratato tutta la pelle. Ed è buonissimo, per un profumo che te lo mangeresti. Poi, per il viso invece, un po' di prodotti che sono della stessa linea, perché li sto finendo a malincuore, il detergente viso eco biologico idratante equilibrante viso occhi della Omnia Laboratories, l'aloe vera, che mi piace un sacco. Mi piace anche il sapone mani di questa linea, e lo scrub viso sempre eco biologico esfoliante purificante all'aloe vera, sempre della Omnia Laboratories. Io questi li ritrovo da Tigotà. Mi piace un sacco sacco, infatti mi sono un po' triste che li sto finendo. Poi ho mio bel laboratorio, ha un buonissimo inci, è senza nickel, quindi è perfetto. Infatti c'è scritto prodotto estratto nickel cobalto cromo, stoppa i test sugli animali, sì, approvato da dermatologi e cosmetologi, ha un buonissimo inci, senza oli mari minerali, parabeni, siliconi, coloranti, certificato ICEA. Quindi è perfetto, ci sono tante linee di questo. Poi, in combo con questo, uso, che usavo già qualche anno fa,
però non era dei provenzali. Sapone da purificante allo zolfo, che costa poco e per le pelli impure come le mie la uso insieme al detergente. Invece come device di pulizia uso il mio apparecchio, quello che avevo fatto la recensione. Ci avevo fatto la recensione in un video che vi lascio qui o qui. Poi uso questa qui, che è quelle spugnettine in silicone esfolianti. Questa l'ho presa da Tiger, ce l'ho anche rosa, è massaggiata, fa anche un po' di scrub. E poi uso questa, la spugna Konjac, questa è con il carbone. Io la inumidisco e sciacquo tutto. Con questa passo tutto il sapone detergente e con questa sciacquo. Chiaramente ottimo. Quando mi ricordo al giorno uso la crema sempre della Omia, che sta finendo infatti, poverina. Crema viso ecobiologica, idratante, equilibrante, antilucidità. Sempre all'aloe vera. E niente, questa era la shower care routine, se si può dire. Spero che il video vi sia piaciuto, vi sia stato utile, soprattutto perché voglio che vi siano soprattutto utili i video, se no non avrebbero ragione di esistere. Lasciate un like e un commentino con i prodotti che usate voi, così sbircio anch'io. Iscrivetevi al canale, vi mando un grosso bacione e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!